Vediamo quant'è, io voglio, almeno Siamo partiti Guarda quanta gente entra che vuole vedere qualcuno che si spoglia Non sono io, non sono io Aspetta, devo invitare i tuoi follower nella tua live Dai, invita, strainvita tutti Un secondo, fammi entrare Invita! Ciao a tutti La Fabri si spoglia, strano E questa è la tua live Come sempre Allora, come si fa a invitare? Condividi trasmissione, condividi con tutti i tuoi follower Ma, ma, raga, invitate tutti Raga, invitiamo, dobbiamo arrivare Siamo già a mille e due Se non arrivo due mila, mi metto a piangere Perché stai inquadrando me? Inquadrati tu che è il mio ragazzo Guardate ragazzi, intanto si mette le mie mutande Perché il gatto li ha pisciato sulle sue mutande No, scusate, allora c'era il catino Ho fatto la lavatrice delle mie mutande Mie mutande calze Io ritorno a casa Mi lavo E inizio Ma, Sasha, tu non senti puzza di pipì di gatto? E lui Sì, sento puzza di pipì di gatto Allora in giro per casa Io, vabbè, ero con le chiappe Cioè, nel senso di rompere il doma Aspetta Ok, ecco Ecco, dicevamo che praticamente E niente, sentiva sta puzza di pipì che arrivava Andiamo in giro Cerchiamo, usa come me la bottiglia d'acqua per appoggiarla Ah, ok, allora scusa, mi sei meglio te Allora, iniziamo a cercare Sai, io inizio dal bagno Tu dai l'anticamera In giro dappertutto E sta pipì non si trova Sasha a pecora A cercare di annusare A un certo punto Io sento che mi puzza la mano sinistra Di sborra No, di sborra Di piscio Di piscio di gatto Mi puzza La mano sinistra di piscio di gatto E la mano destra no E dico, cioè Perché mi puzza la mano sinistra In quel momento Sasha si accorge Che io ho la mano nelle mutande Ma aspettate Chissà perché Non è quello che pensate E solitamente Io non so voi Con che mano vi toccate nelle mutande Io con la sinistra Allora, a un certo punto Sasha si alza E sento puzza di pipì Quindi col suo movimento Cosa stai facendo? Ecco Col suo movimento Capisco Che allora c'è La pipì o qualcosa Che puzza Nei vestiti Allora dico Aspetta, Sasha annusa Ti inizio a annusarlo Basta con la voce da gallina Aspetta, inizio a annusarlo L'annuso L'annuso No, cosa? Dove vai? E comunque non c'è puzza E dico No, ora ho capito Sto parlando io Che cosa vuoi? Intanto vogliono vedere me Parla Sto finendo di parlare Parla, ti sentono 2,1 Dicevo Allora, io ho invitato i miei follower Qui che vogliono vedere me Porca troia Che cazzo vuoi la mia live? Vabbè, prendimi in braccio allora No, che due colline Allora E niente, praticamente Allora, cosa succede? Che io Allora, cosa faccio? Va, annusa Sa, ho scoperto Annusami le mutande Non te le ho annusato No, no Aspetta Annusa le mutande E io cosa faccio? Vado nel catino Dove ho preso le mutande Ragazzi Ci metto dentro il naso È scita una puzza Di piccio Di gatto Mi ha pisciato Quello stronzo Di Arturo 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 Mi ha pisciato Arturo Io Sono in giro Mi ha detto Sa, mi dispiace Ma Ho dovuto Usare le sue mutande Oh, ma ci sono anche I miei follower Vedi Da mille Si è passato 2005 Porca troia E quindi Ora del bacino No Andate a scritto Dammelo un bacino Però con il telefono Di mezzo No, senza Meno ma Che bello Baciare gli LG Sei una merda Raga Non mi da neanche Un cazzo di bacino Ti do le cappelle Vabbè Niente Quindi V'ho spiegato La storia Delle mutande Al piscio di gatto Cosa stai per fare? Tu continua a parlare Io bevo Dopo dicono Che l'estate Ti paga Per fare la pubblicità Ragazzi mi paga Qualcuno ha tutto il coraggio Aspetta che Se non lo faccio vedere bene Siete ancora fidanzati È scaduto No Forse manca una settimana Aspetta che vado a controllare Su internet Manca forse una Allora aspettate Che guardiamo insieme Scusate Non me l'ha dato Lo stesso Sta a me No levo di lì nella collana Sasha Fai vedere a tutti Cosa è successo Venite qua Un secondo Aspetta Fammi vedere Dobbiamo fargli vedere Il video Allora è uscito L'1 novembre Minchia Siamo fidanzati Ancora due settimane Che due coglioni Allora Devo spiegarvi una cosa Sabato dopo l'evento di Bergamo Io Che io amo Snoopy Ho insistito Dai Sasha Eh dai parla Inquadrami Inquadrami Ti sto inquadrando Non è vero Ti sei inquadrato tu Non è vero Non è vero Ho insistito Sasha portami a vedere Snoopy Portami a vedere Snoopy Bam Mi porta al cinema Andiamo Minchia Vado alla cassa E il film di Snoopy Perché ti stai inquadrando Non mi sto inquadrando Vabbè Ok E il film di Snoopy Non si era più Zitto aborto vivente Ti avevo scritto Allora cosa succede Che non potevamo andare al cinema Allora Io ho insistito Gli ho detto Adesso mi compri qualcosa Sasha picchiala Mi compri qualcosa Una collana bellissima Allora si avvicina Con questa collana Stupenda Falla vedere bene Io tipo Emozionata Lo guardo E gli dico Sasha ma Tipo mi hai preso La collana dell'infinito Perché mi vuoi Un bene infinito Lui serissimo Mi guarda E mi fa No Ti ho preso La collana con l'infinito Per l'infinito Di cazzate che spari E tipo io Sasha E io Vabbè Ha rotto il caldo Mi compri la collana Mi compri la collana Mi compri la collana E io si Ti compro la collana Basta che non me lo chiedi più Dopo due minuti Mi compri la collana Te l'ho comprata Io volevo la collana Sì Vabbè Ma puttano Almeno un po' di bene Puoi volermelo Sono la tua fidanzata Da due settimane Che palle Le peggiori E io bevo il tuo tè Mi raccomando Bevete l'estatè È l'unico tè migliore al mondo Perché mi pagano Per dire 200 euro Per dire Eh stai te Vi sparo l'estatè Le tette Più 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 Chi non è mai stato sparato È sparato Perché sono Spagnolo Basta, diciamo che sei, siamo arrivati a partecipazione non serve Ma come? Partecipazione non serve più, Saberina, grazie Ma sei una merda Sacco del cazzo Sacco del cazzo Fai vedere la mia parete? Oggi sto prendendo tutti i disegni Aspetta, inquadrati, Sasha La vuoi vedere una bella? Sasha, stai inquadrando te? No, non sto inquadrando Inquadrati? No, non mi inquadro Inquadrati? No, non mi inquadro Non inquadrare me Dai, aspetta Dai No, Sasha Ti vedo che stai inquadrando me Che palle Dai Sasha No, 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 non guardo neanche io non guardo Sacca di merda Cosa stai facendo? Cosa stai Dai, Sasha, guardami almeno tu No, non ti... Che schifo, ragazzi, è nuda Beh Io vado in giro con lui Sasha, ho solo le tette di fuori Non ti voglio vedere Ok, le tiro dentro Sono dentro Non ti guardo lo stesso Ma sono dentro Aspetta, mi hanno detto Mi hanno detto Cosa fai Artù? Un sacco di gatto Vieni Artù Allora Animali Sabri, mettiti lì Appoggia il gatto Girati Questa è SPORTA Mi sa che è morta Prima a me Non me l'ho aspettata Adesso faranno gli iscritti E io sono presa per il culo Non è la tua fidanzata Vai a vedere Ah, ora ti faccio un regalo Tieni le banane Ne mangio una Guarda, intanto volevo farvi notare Silent Hill fuori da casa Aspettate, eh Guardate Silent Hill Porca puttana C'è Casper Porca Eva Sto morendo Sto morendo Siamo a 3200 Sabri Cosa stai mangiando? Sai che fanno gli iscritti adesso? Che feco Non lo faccio Parla con la bocca aperta Con una banana brava Non faranno mai gli iscritti Hanno fatto tutti gli iscritti E vabbè Puoi vedere quando fanno gli iscritti Sì, perché appogliono le macchine fotografiche Pronti? Fate gli iscritti Ora Uga, uga, uga Uga, uga, uga Che schifo Non so se era la banana O le tue labbra schifose Vicino alla mia bocca Hanno fatto gli iscritti Hai rotto il cazzo Ma è la mia di miei di follower Hai visto? Hai visto? Hai provato a mettere la mia banana in bocca Se ne sono andate via 200 persone Devi toglierti dal cazzo Allora Io devo lavorare Devo fare il video per domani Stavo Ma c'è una banana Io mi metterò la Io dovevo farla Tu chiesti se volevi farla con me Perché sei con le gambe larghe Una banana in bocca Che schifo Mi piace il mio calzino? Questo è quello di destra E questo è quello di sinistra Basta Basta Allora Parliamo di qualcosa Che non sia legato ai croccantini a Sabrina O lanciargli un piatto addosso Allora Sì ragazzi Lasciamo perdere le banane in bocca No, devo dirmi una cosa Basta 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 No, basta Ciao Volevo passeggiare con voi Ci vediamo alla prossima live Allora stai zi Ok però devo fai ridere il mio calendario dell'avvento Dove ho mai gioccolatini Vegas è all'ospedale Come sta? Caccia? Eh sì, io non so Beh fai parlare Abbiamo oltre ora Basta Abbiamo fatto una domanda importante Ok Vegas all'ospedale Non lo so ragazzi Io so che ogni tanto fa dei controlli Perché Per insomma Perché ha dei problemi anche al braccio E ve ne aveva già parlato in un video Però non ho letto lo stato che In questo momento è all'ospedale Aspettate Schifo Aspettate che mi informo un secondo su Facebook Dove l'ha scritto animali? Ospedale Scrivetemi dove l'ha scritto Forse sulla sua pagina Facebook Vegas No Su Facebook non ha scritto niente Sulla sua pagina Vediamo sul profilo Giuseppe Su Facebook Animali Io non vedo niente Vedo Twitter Con isolo speciale Mates Sulla sua pagina Facebook Invece non ha scritto niente Forse Instagram Andiamo Instagram Mi hai aperto Tutti c'è ancora Su Facebook Ragazzi Non ha scritto niente Instagram Andiamo a vedere Come si fa a vedere? Sto cercando di vedere Dal Dal computer Ma non lo vedo Quindi Come si facevano a vedere Le persone che segui Sul profilo? Tipo la home Ah ecco la Instagram La home Credo sia qua Ok Vegas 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 Eccolo qua No ragazzi Non ha messo neanche niente Su Instagram Mi state trollando Cazzo stai dicendo? Comunque è uguale E lo so ragazzi Quando va via la figa Tutti vanno via Vanno via dalla live Se gaioli di merda Comunque E niente Questa era la live Presto Questa è Sabrina Che È triste per I cioccolatini Dell'avvento Mi hai rotto tutto Guarda Sono tutti aperti Me ne hanno allenato i fan Io avevo mangiato Solo il 16 dicembre E adesso me li hai aperti tutti Guarda Me li hai anche calpistato Questo Il mio fan Si arrabbierà da morire C'è l'impronta Del tuo tallone Nel mio cioccolatino Dell'avvento E questo chi è? No fammi vedere Qui